svegliati all'alba, alzati e scappa, la notte ad arrivare tarda, senza nessuna tappa, armato solo di ascia, cerca un modo per sopravvivere, ombre della notte ti attaccano ma tu non ti fare abbattere. Sembri uno di loro, un cadavere, ma tu hai un carattere. La tua umanità ti tiene ancorato in questo mondo. Non ti farà sopraffare delle missioni di caperso, altrimenti sei morto. Gli altri sopravvissuti ti attaccano come se fossi uno di loro. Ma tu sei più forte e non ti farei illudere. Con tutti gli ostacoli tu pensa a correre. Scappa da questa gente morta che prova a mangiarti vivo. Non sai come ci sei arrivato a tutto questo, ma la tua natura è questa, non farti dire cosa fare. Preparati al peggio, oramai questo mondo è un contagio. Sei normale, sarà disagio, sembra un naufragio. Ti guardi intorno e pensi se Dio aveva in mente questo. Ormai sono tutti sotto il controllo di un palazzo ordinario. Sono solo burattini, sembrano zombie che cercano di sbranarti. Benvenuto all'inferno, dove ogni uomo è indegno, senza nessun ingegno, senza nessun ritegno. Colpo allo sterno, sangue che scorre, ormai per te tutto questo è odierno. La rovina di questo mondo indossano le cravatte. Quando i morti usciranno dalla tomba, i vivi saranno il loro sangue. Sono tutti zombie, sembrano incubi come la centrale di Chernobyl. Mi recolpisci Daryl, devi reagire, non puoi permetterti di soffrire. Tu sei libero, è il migliore esempio da seguire, non ti pentire. Pioggia di piombo sotto corpo insorto, le auto si scontrano, c'è il delirio in città, è la più pura realtà. Non c'è nessuna verità dietro ogni avversità, tu sei il prescelto per trovare una cura. Togli la sicura, mira la testa e la strada si fa più scura. Oscura come la tua paura, non temere finché dura la tua armatura. E questa è la tua natura, racchiusa tra queste mura. Credono che basti una fottuta struttura per creare questa cultura, tenuta in piedi da false speranze usate come belle parole. Qui non ci sono regole, le persone meglio sole, sono solo trappole composte da molecole. Compagnia gradevole ma una situazione spiacevole. Smetterà di vivere nelle favole composte da matricole che si rendono solo ridicole. Gesti folli ne sono utili come civili increduli davanti a questi miserabili tenuti in piedi da fili insensibili. Sono solo fossili, sembrano squali, capaci di compiere solo sbagli, ma sono solo bersagli. Spara, gli mostra il tuo coraggio, trasformalo in peggio. Non accetti una sconfitta, dai un motivo per la vetta. Sembra una saetta, muoviti prima che smetta. Non lasciare che si intrometta qualcuno che ti farà cambiare. La gente ha difficoltà a restare, io intanto continuo a sbocciare come i fiori che mettiamo nei nostri cannoni. Abbracciato dalle radiazioni, delle reazioni, perché non usiamo precauzioni, dimenticandoci di noi stessi, delle nostre passioni. Poi anche se sono milioni, senza spiegazioni sono allucinazioni. Così almeno pensi finché non perdi i sensi. Vado in catalessi quando ascolto i tuoi testi, come quando ascolti Renzi. Ti penti di non aver fatto il primo passo, ma forse è meglio così, non entri in contrasto con le decisioni altrui. Le tue sono dietro questi muri, costruiti per non farti arrendere. Il peggior tradimento è quello di un fratello, la gente non smetterà mai di deluderti. Ma mi affeziono troppo facilmente, forse perché do fiducia al genere umano sempre. Ma capisco che mi sbaglio e tutto questo non serve a niente. Credo indifferente tra la tua gente, forse perché non mi hanno mai dato niente in cambio. Butta la chiave, scappa e vattene, non voltarti prima del tramonto, altrimenti sei morto tra le fiamme di questa città ormai in rovina, buttata giù da una sola persona, in grado di vedere solo la ricchezza, anche se non c'è, ma lo storpio non capisce, il gene annuisce, anche se soffre, ma non dice mai niente, e fa l'indifferente, perché le persone come te non meritano mai niente, arriverà il tuo momento, sii paziente.